ragazze stanno morendo. Le vedo cadere una dopo l'altra sull'asfalto e sono bellissime nonostante tutto. Le vedo finire e perdersi e questo mi rende triste. Non so come dire. In un certo senso tutto questo mi dispiace. Le persone muoiono. Gli imperi crollano. Le serie TV finiscono. Io non esco ad osservare il mondo. Quelli di National Geographic l'hanno già filmato ed è più fico di questo. Su YouTube non devo aspettare per vedere un tramonto. In cuffia sento i concerti senza disturbi di fondo. Non ascolto nemmeno le chiacchiere della gente. Leggo solo le sintesi su internet. La TV va veloce per non darti il tempo di criticarla. Se la rallenti, ti rendi conto delle cazzate che dicono. Odio dormire. Odio restare sveglio. Odio il lavoro. Il lavoro serve solo a darti un impiego. No, grazie, non ci serve niente. Se inizi a lavorare, poi è come una droga. Questo è un cerchio. Questo è un quadrato. Questa è la sofferenza del mondo. La vita è sofferenza. La sofferenza deriva dall'attaccamento. La TV è come la realtà. È tutta uguale. Commessi viaggiatori, downshifters, anacoreti, tycoon, probiviri, libertini, bohemien, yuppie, hikikomori. Li sento parlare di tre argomenti a rotazione, gli stessi dall'inizio dei tempi. Ho sonno. Il corpo non regge i miei ritmi. Spero che in futuro le macchine sostituiranno i nostri occhi, così potremo vedere film e giocare a Tetris tutta la notte. Città, culi, tette. Le ragazze fanno il loro mestiere, si colorano gli occhi ed escono a far figli. Le ragazze sono macchine per scopare umane, macchine per far figli e per fare conversazione. Chissà se il surriscaldamento globale farà diventare più calde anche le ragazze.
Sento di non riuscire più a concentrarmi come una volta. Il cuore è una bomba d'orologeria che batte il mio conto alla rovescia. La TV si spegne, muoiono gli animali attorno a me. Le sabbie evaporano, le città si svuotano e cadono. Se esistesse qualcosa, avrebbe un nome, ma a me non mi fregherebbe un cazzo di conoscerlo. Nulla di te, natura, mi commuove, né gli almi campi, nella vermiglia eco delle pastorali siciliane, negli sfarzi aurorali, nella dolente solennità dei tramonti. Rido dell'arte, dell'uomo, dei versi, dei templi greci, delle torri a spirale che innalzano al cielo vuoto, le cattedrali. Con gli stessi occhi vedo i buoni e i perversi. Non credo in Dio e abiuro e rinnego ogni pensiero. E quanto alla vecchia ironia, l'amore, vorrei non sentirne più parlare. Stanca di vivere, paurosa della morte, come un vascello perduto, prigioniera dei riflussi, salpa l'anima mia per orrendi naufragi. Io sono un integrato perché i posti d'apocalittici erano già tutti occupati. Sono un nichilista perché la TV non mi ha insegnato di meglio. Thank you.